Dunque, la composizione con teorema e regola di Ruffini, argomento che trovate nel libro a pagina 416, ci permette di scomporre in fattori i polinomi. È una composizione abbastanza complessa, è quindi un metodo, si tratta quindi di un metodo che non dovrebbe avere, come dire, una priorità rispetto alla scelta degli altri metodi, va bene? Questo metodo lo si utilizza quando non si è riusciti a scomporre i fattori con le altre tecniche studiate appunto precedentemente, va bene? Come si scompongono i fattori con teorema e regola di Ruffini? Allora, abbiamo un polinomio P di x da scomporre. Va bene? Cosa ci dice il teorema di Ruffini? Ci dice che se trovo un numero intero o razionale, posso trovarlo sia intero che razionale, A, tale che P di A uguale a 0, cosa significa questo? Tale che, se sostituito nel polinomio al posto della x, il valore che assume il polinomio è pari a 0, allora, teorema di Ruffini, P di x è divisibile per il binomio di Ruffini x meno a. Cioè, dalla divisione tra P di x e x meno a si ottiene un quoziente Q di x e un resto praticamente nullo. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che per il teorema della divisione euclidea posso rappresentare P di x come un prodotto di cosa? Del quoziente per il divisore, va bene? Ma questo non è nient'altro che la definizione di scomposizione di fattori. Io il polinomio P di x lo vedo come una scomposizione di polinomi, di due o più polinomi, di grado minore o uguale a quello del polinomio da scomporre. D'accordo? Quindi da qui vedo che teorema e regole di Ruffini possono essere utilizzati per scomporre i fattori. Attenzione, ci può essere anche, non è necessario che fatta questa scrittura fatta una volta la divisione si è arrivati alle scomposizioni di fattori finali. Può anche darsi che Q di x sia un polinomio ancora riducibile, va bene? E può anche darsi che si debba intervenire nuovamente con Ruffini, quindi cercare un nuovo valore A1, lo chiamiamo, tale che Q di A1 è uguale a 0, eccetera, eccetera. E quindi questo è divisibile per il binomio di Ruffini x meno A1 e così via, e risegue l'altra divisione. Va bene? Quindi questo algoritmo, questa sequenza di operazioni può chiaramente ripetersi anche più volte. Ma come è facile trovare alla fine questo valore di A? Va bene? Chiaramente se lo trovo posso eseguire la divisione con griglia di Ruffini, con la regola di Ruffini. Se non lo trovo non posso farlo, ma io devo trovare questo valore di A. Lo trovo quindi per tentativi, scegliendo A in due modi diversi. Attenzione! Il primo modo dice, si sceglie A tra i divisori m del termine noto del polinomio P di x. Va bene? Lo specifichiamo, d'accordo? In questo modo si ricavano così quelli che sono gli zeri interi di un polinomio o le radici intere di un polinomio. Cioè, se noi troviamo un valore di A intero tale per cui il valore del polinomio avendo al posto di x A, va bene, si annulla, benissimo, questo valore di A intero è detto 0 o radice del polinomio. Quindi se è intero sarà uno 0 intero o una radice intera, va bene? Se invece, secondo caso, il valore di A è un numero razionale, parlerò di 0 razionale del polinomio o radice razionale del polinomio. Dove trovo questi valori di A razionali? Li trovo tra le frazioni più o meno m fratto n, dove m sono appunto i divisori, è un numero costituito dai divisori del termine noto di P di x.
n invece sono numeri che rappresentano i divisori del coefficiente del termine di grado massimo di P di x. Va bene? Lo vedremo adesso con due esempi. Quindi il nostro obiettivo è trovare questi valori di A. Se non li troviamo tra le radici intere del polinomio, lo dovremo trovare necessariamente tra le radici razionali del polinomio. Quindi i tentativi li facciamo prima tra i valori interi e poi eventualmente tra i valori razionali. Va bene? Via qui gli esempi. Gli esempi ne faremo due, proprio come i due modi di trovare le radici o gli zeri del polinomio. Scomporre. P di x uguale x alla terza più x alla seconda meno 10x più 8. Il termine noto di questo polinomio P di x è più 8. Mi chiedo quali siano i divisori di più 8. Va bene? Partiamo più o meno 1, più o meno 2, più o meno 4 e più o meno 8. Ho trovato 8 divisori, scusate il gioco di parole, del termine noto. Va bene? Per andare a vedere quali di questi divisori inseriti al posto delle x all'interno del polinomio annullano il polinomio stesso, cioè quali tra questi valori sono radici o zeri del nostro polinomio, dobbiamo appunto andare per tentativi partendo dai valori più piccoli possibilmente. Ok? Partiamo da P di 1. Partiamo da P di meno 1, dai. P di meno 1. Meno 1 alla terza. Vedete come ho sostituito al posto della x il valore che sto immettendo per tentativi. Più meno 1 alla seconda, meno 10 che moltiplica meno 1, più 8. Oh, mi raccomando, bisogna fare un buon uso delle parentesi, quindi quando si va a sostituire i valori dei divisori dentro il polinomio, racchiudetevi sempre tra parentesi. Questo vi salverà da potenziali errori quando questi divisori del termine noto sono con segno negativo. Meno 1, perché il segno meno viene salvato dall'esponente dispari, qua invece no, più 1, più 10, più 8. Cosa otteniamo? Più 18. Il valore del nostro polinomio è diverso da 0, quindi meno 1 non è assolutamente uno 0 del nostro polinomio oppure una radice del nostro polinomio. Proviamo con più 1. Vedete, quindi si tratta di fare dei tentativi. Niente di più, niente di meno. 1 alla terza più 1 alla seconda meno 10 per 1 più 8 e questo fa visibilmente 0. Quindi più 1, va bene, A uguale a più 1 è 1, 0 o radice di P di x. Quindi P di x è divisibile per x meno a, cioè se al posto di a mettiamo più 1, x meno 1. Andiamo quindi a eseguire la divisione, poi il pennarello è sempre più scarico. Eseguiamo quindi la divisione, eseguo P di x diviso x meno 1. D'accordo?
le eseguiamo con la griglia di Ruffini, la regoletta di Ruffini. I due polinomi dividendo il divisore sono completi, posso inserire i coefficienti nella griglia di Ruffini, più 1 più 1, meno 10 e più 8, lo si mette fuori. Eccolo qua. Qui mettiamo il valore di A è uguale a più 1, e andiamo quindi a eseguire i calcoli. 1 ci riporta, 1 per 1 più 1, verticalmente eseguiamo le addizioni, più 2, diagonale quindi le moltiplicazioni, 2 per 1 2, meno 10 più 2 fa meno 8, meno 8 che moltiplica più 1 fa meno 8, e più 8 meno 8 fa appunto 0. Molto bene, andiamo a scrivere q di x. Ok, qua abbiamo il termine in x alla 0, qua abbiamo il termine in x alla 1, qua abbiamo il termine in x alla seconda. D'accordo? Siamo partiti da destra a sinistra per andare a rappresentare il nostro polinomio quoziente. E cosa abbiamo quindi? X alla seconda più 2x meno 8. Cosa abbiamo ottenuto quindi? Abbiamo ottenuto che p di x, teoremino della divisione euclidea, quindi x alla terza più x alla seconda meno 10x più 8 è uguale al prodotto tra il binomio di Ruffini, x meno 1, che moltiplica il quoziente, giusto? Perché stiamo utilizzando appunto la regola che abbiamo visto prima. Ok? Quindi il nostro q di x è uguale a binomio di Ruffini, x meno a, per q di x per x alla seconda, più 2x meno 8. È finita qui la scomposizione in fattori? Diremo proprio di no. Perché non è finita qui? Per il fatto che abbiamo sì un fattore irriducibile, ma qua il fattore non è irriducibile, è un trinomio particolare di secondo grado che possiamo provare a scomporre in fattori. Va bene? Come possiamo scomporre i fattori questo? È un trinomio di secondo grado particolare, non è il quadrato di un binomio, vedete che non ci sono due quadrati perfetti, ma ce n'è solo uno. Dobbiamo trovare quindi due numeri, attenzione che il coefficiente A è uguale a 1, possiamo ragionare in termini rapidi, dobbiamo trovare due numeri la cui somma è più 2 e il prodotto è meno 8. Questi due numeri, dopo un po' di tentativi, vediamo che sono uguali a più 4 e meno 2. Quindi scriveremo x meno 1 che moltiplica x più 4 che moltiplica x meno 2. Non ho sfruttato quindi di nuovo la regola del teorema di Ruffini per andare a scomporre i fattori q di x, perché q di x era un trinomio e noi quel trinomio ormai abbiamo anche una certa esperienza. Va bene? Ho andato a scomporre quindi quel trinomio e ho completato in questo modo la scomposizione in fattori di questo polinomio p di x. D'accordo? Andiamo ora a fare un secondo esempio un po' più complesso. Dobbiamo scomporre i fattori il polinomio 6x alla seconda meno x meno 2. Meno x meno 2. Beh, innanzitutto vediamo che non c'è
la strada del raccoglimento, non è possibile perseguire la strada del raccoglimento totale a fattore comune, non c'è niente in comune tra i binomi, tra i monomi, scusate, 6x alla seconda meno x e meno 2, va bene? Perfetto. E potremmo anche provare a vedere di utilizzare il trinomio particolare, trovare due numeri la cui somma è meno 1 e il prodotto è 6 per 2 meno 12, va bene? Perfetto, questi due numeri cosa sono? Questi due numeri potrebbero essere meno 4 e più 3, va bene? E poi si potrebbe andare quindi a eseguire un raccoglimento parziale a fattore comune. Noi invece vogliamo seguire, possiamo anche farlo dopo, questo esercizio, d'accordo? Noi invece vogliamo eseguire una scomposizione con teorema e regole di Ruffini. Va bene? Quindi la prima strada, abbiamo visto, ci può portare a scomposizioni di fattori però con via un po' più semplice. Andiamo a scegliere la strada, quella un po' più complessa, d'accordo? Proprio a titolo di esempio. Quindi dobbiamo cercare tra i divisori del termine noto le radici o gli zeri di questo polinomio. Quali sono i divisori del termine noto? I divisori sono più o meno 1 e più o meno 2. D'accordo? Se io vado a sostituire più 1 qua dentro, 6 meno 1 meno 2, niente, non annullo il polinomio. Vado a sostituire meno 1, ancora 6, più 1 7, meno 2 5, niente da fare. Vado a sostituire il 2, 6 per 4, 24, niente da fare, non riesco ad azzerare. Vado a sostituire meno 2, non riesco neanche stavolta ad azzerare. Purtroppo la ricerca degli zeri o delle radici del polinomio tra questi due numeri interi, quindi la ricerca degli zeri o delle radici intere, non ha dato un buon fine. Va bene? Non siamo riusciti a trovarlo. Dobbiamo cercare quindi il valore di A, d'accordo, tra gli zeri o le radici razionali. Va bene? Quindi dobbiamo andare a costruire quelle radici più o meno m fratto n con m uguale a meno 2 ed n uguale a più 6. D'accordo? Ecco qua il nostro metodo. Cosa fa meno 2 fratto più 6? Fa meno un terzo, quindi dobbiamo cercare i nostri zeri o radici razionali, va bene, tra più o meno un terzo, ok, scegliendo meno 2 più 6, poi, virgola, cosa possiamo fare? Al posto di meno 2 possiamo mettere i divisori più o meno 1, va bene, quindi possiamo scrivere più o meno un sesto, ok, e poi dobbiamo mettere anche i divisori di più 6, quindi più o meno 1, più o meno 2, più o meno 3, oltre a più o meno 6 che abbiamo già inserito. Bene? Ripetiamo il ragionamento. Dobbiamo cercare questi divisori razionali tra le radici m su n, dove m ed n sono rispettivamente i divisori del termine noto e i divisori del coefficiente del termine di grado massimo. Ok, quindi abbiamo costruito per esempio più o meno un terzo, più o meno un sesto, poi più o meno 1, ma abbiamo già provato, più o meno 2 l'abbiamo già provato,
Ok, sto facendo appunto le frazioni, vado a incrociare i valori, più o meno un mezzo anche, e basta, più o meno 2/3 anche abbiamo. Perfetto. E stop, non abbiamo altre frazioni. Questi qui li abbiamo già provati, quindi via. Va bene, oltretutto sono frazioni improprie. Con quali frazioni possiamo partire con i tentativi? Partiamo con quella un po' più gestibile, più o meno un mezzo. Possiamo provare a buttare il valore di A all'interno del polinomio, più un mezzo. Quindi 6 che moltiplica un mezzo alla seconda, meno un mezzo, meno 2. Cosa fa questo? Allora qua abbiamo 6 fratto 4, cioè 3 mezzi. 3 mezzi meno un mezzo fa 2 mezzi. 2 mezzi farebbe 1. 1 meno 2 è un valore diverso da 0. E questo è 1. Andiamo a buttare dentro meno un mezzo. E cosa otteniamo? Ancora 3 mezzi, questa volta più un mezzo, che fa 4 mezzi, e quindi 4 mezzi fa 2, 2 meno 2 è 0. Quindi il mio polinomio P di x è divisibile per il binomio di Ruffini x meno a, d'accordo? Ma se a è uguale a meno un mezzo, d'accordo? Questo binomio sarà x più mezzo, perché meno per meno fa più. Andiamo adesso con la griglia di Ruffini a eseguire questa divisione. Mettiamo i coefficienti, il polinomio è completo, quindi più 6, meno 1 e meno 2. E qua mettiamo il valore di A, meno un mezzo. Il più 6 lo riportiamo qua sotto. Moltiplichiamo in diagonale, cosa abbiamo? Meno 3. In verticale eseguiamo le somme, meno 4. Meno 4 per meno un mezzo fa più 2. Meno 2 più 2 fa 0. Se x meno 4 è il nostro quoziente, e quindi il nostro polinomio P di x, cioè 6x alla seconda meno x meno 2, è uguale a che cosa? Al binomio di Ruffini x più un mezzo, d'accordo? Che moltiplica 6x meno 4. Se x meno 4 è a sua volta scomponibile in fattori, posso raccogliere il 2, lo riporto qua, e cosa ottengo? 3x meno 2, va bene? Se vado a moltiplicare il 2 per il binomio di Ruffini, cosa ottengo? 2x più 1, è più bello scriverlo senza coefficienti razionali. E questa scomposizione di fattori è praticamente terminata, va bene?